Il 12 ottobre 1492 sbarcava per la prima volta nel Nuovo Mondo Cristoforo Colombo. Dal 1869 l'America festeggia questa storica ricorrenza, in particolare le celebrazioni coinvolgono le comunità italo-statunitensi. Gli italo-americani sentono molto questa festività e sono particolarmente orgogliosi del fatto che sia stato Cristoforo Colombo, un navigatore italiano, il primo europeo a scoprire il continente americano. Negli Stati Uniti, nel Columbus Day, gli uffici sono chiusi, così come le ambasciate e i consolati italiani. Ma dal 2017 molte città hanno cominciato ad abolire questa festa, perché se è vero che Colombo ha scoperto l'America, è pur vero che ha dato inizio alla conquista e allo sterminio da parte degli europei dei nativi. Ora la domanda sorge spontanea: l'anno prossimo gli americani festeggeranno il Columbus Day o cancelleranno la storia? Fisherman Channel News.